Benvenuti a tutti. C'è un cambiamento abbastanza, notevole e considerevole nella nostra sala d'ascolto, infatti sembra quasi che abbiamo portato il teatro a norma, è vero? Sì, per certi versi è vero, perché si è creata qualche settimana fa una circostanza molto interessante, ovvero il Teatro Ponchielli di Cremona ha finalmente deciso di cambiare gli arredi interni, soprattutto le poltrone. Erano state cambiate l'ultima volta nella ristrutturazione generale del teatro nel 1984, si è aperta una sorta di sottoscrizione fra i sostenitori del teatro per raccogliere i fondi per il cambio degli arredi. Io personalmente, come Enrico Rossi, anche come Norma, abbiamo deciso di contribuire, essendo per certi versi la mia seconda casa, col Teatro Ponchielli, per cui mi sentivo anche in obbligo morale di contribuire a questa iniziativa. E hanno offerto la possibilità a chi in qualche modo ha aderito a questa iniziativa di poter acquistare gli arredi usati, dismessi, per cui abbiamo deciso di acquistare una fila di 3 poltrone da mettere in sala d'ascolto. Questo qui sarà la posizione centrale, quella privilegiata col punto d'ascolto perfetto, e le 2 laterali saranno eventualmente per gli ospiti che vogliono accompagnare chi verrà a trovarci. A livello estetico in effetti sono un po' vissuto, forse avrebbe dovuto cambiare qualche anno prima. In compenso, con l'andare del tempo si sono impregnate di note, di musica, di eventi, per cui hanno un charme, un'energia che è particolarmente affine a quello che è il nostro lavoro, il nostro scopo, ecco. Beh, insomma, a seguito di questa novità ci sembrava opportuno iniziare un filone nuovo appunto e quindi partire a parlare finalmente dei nostri apparecchi. Questo è il primo video in cui parleremo dei prodotti Norma. Abbiamo passato quasi 2 anni a parlare di argomenti generali e ci sembra anche per certi versi doveroso, nel senso che ci è stato richiesto con una certa insistenza da parte di chi segue il canale di spiegare anche quali sono i nostri prodotti, quali caratteristiche hanno. Per cui in questo primo video abbiamo deciso di dedicarlo all'amplificatore integrato HS-IPA. E qui la domanda sorge spontanea: perché proprio l'HS-IPA? Ma diciamo, le motivazioni possono essere e sono molteplici. Andando in ordine cronologico inverso, per certi versi è stato l'ultimo prodotto inserito nella gamma Norma. In qualche modo è come se avesse raccolto l'eredità, l'esperienza di tutto il percorso dal 1991, anno in cui abbiamo cominciato a sviluppare i prodotti, fino a quando l'HS-IPA è entrato in produzione, e quindi in qualche modo è come se fosse un omaggio all'ultimo entrato in famiglia, ecco. E poi anche perché è un apparecchio che ha una sorta di dualità, nel senso che dall'esterno può sembrare un prodotto molto semplice, sarei tentato di dire anche quasi banale nella sua forma e nel suo aspetto, ma come contenuti, come tecnologia, come possibilità operative e soprattutto come modo nel quale esercita la sua funzione primaria, ovvero come suona e come dà la possibilità di ascoltare la musica riprodotta, è un apparecchio che va preso in seria considerazione. Il nome HS deriva dal fatto che l'amplificatore, in questo caso, è largo 21,5 cm, ovvero half size, è largo metà esattamente di quello che è la misura standard degli apparecchi classici, ovvero 43 cm. Nella gamma HS ci sono essenzialmente 2 prodotti, l'HS-IPA e l'HS-DAC. Se si mettono in fianco, praticamente raggiungono la larghezza di un unico apparecchio di dimensioni standard. L'HS-DAC è stato introdotto prima dell'HS-IPA e ne condivide essenzialmente tutta l'impostazione estetica. A livello di dimensioni, di pannello frontale sono praticamente indistinguibili gli apparecchi. Ecco, intervengo e ti interrompo un attimo dicendoti che in effetti la forma è abbastanza inusuale, almeno per quelli che sono i nostri standard. Sì, in effetti appartiene un po' a quel filone di apparecchi compatti. Ci sono diversi costruttori che realizzano apparecchiature con queste dimensioni. La differenza fondamentale che distingue l'HS-IPA e l'HS-DAC dagli altri prodotti concorrenti che in qualche modo ne condividono le dimensioni è l'ambito qualitativo nel quale sono inseriti i prodotti, ovvero un amplificatore come l'HS-IPA o l'HS-DAC a livello di soluzione per la conversione fra digitale e analogico esprimono delle qualità di riproduzione che arrivano
molto prossimo allo stato dell'arte, quindi non è un apparecchio, fra virgolette, economico o entry level, lo può essere a livello di impegno d'acquisto, perché è stato un nostro obiettivo importante quello di riuscire a rendere il prodotto accessibile, ma a livello di qualità di resa sonora, e poi vedremo anche all'interno a livello di costruzione, è un apparecchio che può benissimo aspirare a essere e rappresentare quasi lo stato dell'arte della amplificazione. Un'altra nota importante poi è il fatto che va considerato che in alcune zone geografiche, quindi in alcuni paesi, in alcune nazioni, il fatto di avere degli apparecchi compatti che portino via meno spazio rispetto agli altri è una caratteristica che è molto apprezzata. E potete immaginare in città dove il costo metro quadro di un appartamento è quasi stratosferico, ogni centimetro quadrato di spazio a disposizione diventa importante e diventa vitale. Quindi il poter disporre in un'unica apparecchiatura compatta di una qualità di riproduzione solitamente accessibile invece in catene, magari con 3-4 elementi che lo compongono, diventa un valore aggiunto che, ripeto, in alcuni paesi viene apprezzato e considerato come un elemento molto positivo. Per contro ci sono alcuni paesi che sono probabilmente ancora legati al retaggio che qualità vuol dire quantità, per cui magari vedono un oggetto come questo, non dico con una nota di fastidio, ma è come se in qualche modo prendessero sotto gamba il contenuto di un prodotto di questo genere. Dipende molto anche dalla matrice culturale che può avere il paese. All'interno dell'Europa, ad esempio, ci sono nazioni che apprezzano e amano molto un dispositivo di questo genere e altre magari più legate anche loro alle dimensioni e al peso degli oggetti che lo vedono in un'ottica diversa. Ma devo dire che ha avuto modo di provarlo, ha molto velocemente resettato queste, come si può dire, queste resistenze iniziali. Hai accennato appunto al fatto che questo sia un apparecchio molto completo, puoi dirci qualcosa di più in merito a questo? Sì, quando ho ingegnerizzato e sviluppato questo apparecchio, uno degli obiettivi, insieme agli altri, era quello di riuscire a dotare l'apparecchio di tutte le funzioni che possono essere necessarie per una fruizione completa della musica. Ma per entrare meglio in dettaglio su questo aspetto, magari può essere utile se vediamo l'apparecchio a livello di connessioni posteriori. Posteriormente possiamo renderci conto di quali sono le possibilità operative che offre l'apparecchio. Abbiamo 4 ingressi linea RCA. Di questi 4 ingressi linea RCA, uno può essere configurato come ingresso fono, un altro può diventare uscita, ad esempio per un subwoofer o per un registratore, e gli altri 2 ingressi RCA hanno un percorso del segnale ancora più breve, ancora più diretto verso il resto dell'amplificazione. Può essere dotato dell'ingresso DAC, e nell'ingresso DAC abbiamo 5 sorgenti digitali selezionabili, USB, 2 coassiali RCA e 2 ingressi ottici. Per il diffusore abbiamo la classica coppia di morsetti che è in grado di accettare sia la banana che il filo spilato che le forcelle, e, nota importante, abbiamo la presenza anche dell'uscita cuffia. Riguardo l'uscita cuffia entreremo più in dettaglio magari durante il video, perché è una particolarità molto importante di questo apparecchio. A livello invece di interfaccia utente, l'apparecchio si comanda interamente sia dal pannello frontale che dal telecomando. Abbiamo un insieme di 4 tasti che servono per navigare nel menu, nelle varie opzioni, e per poter aumentare e diminuire il controllo di volume. Nella parte inferiore abbiamo 6 tasti a accesso diretto, un tasto per accensione, un tasto per la selezione della cuffia, la selezione degli ingressi analogici e digitali, un tasto per il menu e un tasto per una funzione ausiliaria. Ecco, qualcuno potrebbe giustamente chiedersi come mai in un amplificatore integrato non è prevista la classica manopola per il controllo di volume. Risponderemo meglio e sarà evidente una volta che entreremo in dettaglio dell'analisi all'interno dell'apparecchio, ma essenzialmente non è prevista sul pannello frontale per 2 motivi. Uno, l'impossibilità tecnica costruttiva di poter disporre di un controllo di volume in questa posizione che comandi direttamente il controllo di volume analogico.
L'altro motivo è stato anche un desiderio in qualche modo di uniformare il pannello frontale e l'estetica al suo fratello gemello HS DAC. L'apparecchio è dotato di un display a 8 cifre, nelle prime 4 cifre viene indicato l'ingresso selezionato analogico digitale e nelle altre 4 cifre viene indicata in decibel l'attenuazione del controllo di volume. A tal proposito, ecco, specifico, ma lo noteremo meglio quando analizzeremo l'apparecchio all'interno, che il controllo di volume è esclusivamente di tipo analogico, basato su un potenziometro della Alps. Un altro aspetto peculiare è che sul pannello frontale non è prevista la connessione della cuffia. Qualcuno giustamente anche in questo caso potrebbe chiedersi come mai. Anche questa domanda ha esattamente la stessa risposta del controllo di volume. Una volta che analizzeremo l'apparecchio al suo interno sarà immediato comprendere che non era possibile disporre in modo semplice e lineare, quindi in modo che non andasse a compromettere anche il trasferimento del segnale verso l'uscita cuffia, di un connettore cuffia posizionato sul pannello frontale, oltre al fatto che anche se fosse stato possibile in qualche modo avrebbe deturpato e rovinato la estetica così pulita e così lineare del pannello frontale. Ma il fatto di disporre di un comando di inserimento e disinserimento della cuffia ci consente di tenere la cuffia anche costantemente collegata e inserirla solo nel momento in cui ne abbiamo bisogno. Il fatto di poter inserire e disinserire la cuffia ci dà la possibilità di accennare anche un aspetto molto importante. Per rendere la vita dell'utente il più semplice possibile, l'apparecchio è dotato di una gestione del controllo di volume molto sofisticata. Ad esempio, l'utente può definire attraverso il menu dei livelli di riferimento per i vari ingressi, in modo che quando, ad esempio, si commuta fra l'ingresso fono e l'ingresso CD, automaticamente l'apparecchio corregga il controllo di volume. Oppure, altra cosa molto importante, poter stabilire un volume di riferimento della cuffia in modo che quando si inserisce o disinserisce la cuffia il controllo di volume si metta nella posizione che è più idonea per l'utilizzo della cuffia. Mettiamo ad esempio che nel nostro ambiente d'ascolto abbiamo i diffusori che ascoltiamo tipicamente a meno 20, meno 30 dB, mentre quando andiamo in cuffia ascoltiamo meno 40, meno 50 dB. Se passassimo da ascoltare nell'ambiente a ascoltare in cuffia potremmo trovare che alla cuffia arriva un segnale magari un po' troppo alto, oppure viceversa quando ritorniamo a ascoltare dalla cuffia in ambiente il segnale è troppo basso. Impostando questi parametri nel menu di configurazione in modo molto semplice, semplicemente commutando gli ingressi, vengono riequilibrati i vari livelli. Alcuni utenti ci dicono a mo' di critica che alcuni dei nostri apparecchi hanno dei menu che sono troppo complicati. Onestamente io non so cosa rispondere a questa osservazione, nel senso che il potere disporre di una funzione non è un obbligo che una persona la debba utilizzare. Quindi se un utente vuole fare dell'apparecchio un utilizzo molto basico, ignora semplicemente che esistono quelle funzioni e tutte le volte che cambierà ingresso sarà lui che regola ad esempio il volume. Ma il fatto che sia presente per degli utenti esperti in grado di poter gestire con consapevolezza l'utilizzo di un apparecchio può diventare qualcosa di estremamente utile e anche confortevole durante l'utilizzo, quindi onestamente non comprendo perché questo possa essere un difetto. Il fatto di disporre di una cosa che uno può non utilizzare al limite rimane del tutto irrilevante. Ecco, e adesso abbiamo svelato l'interno. Che cosa puoi raccontarci dell'HS IPA entrando un pochino di più nei particolari? Allora, innanzitutto farei una premessa. Dedicheremo la prossima puntata all'analisi tecnica completa e per quanto possibile approfondita di tutti gli elementi che costituiscono l'HS IPA. Per adesso però può essere utile cercare di dare una visione più completa di quali sono gli elementi che lo costituiscono, rimandando alla prossima puntata i singoli approfondimenti. Allora, innanzitutto tornando al discorso del controllo di volume, perché non è prevista una manopola sul pannello frontale, si capisce immediatamente che collocare in questa posizione un controllo di volume che deve agire in questa posizione, allora dire che è impossibile non sarebbe corretto, perché si possono inventare mille rinvii meccanici per fare una cosa di questo genere, ma non sarebbe stato particolarmente utile, ci sarebbero state troppe interferenze tecniche con una soluzione di questo genere.
Ho preferito collocare il potenziometro del volume esattamente nel luogo migliore perché lui esercita la sua funzione, ovvero l'ingresso di 2 stadi di amplificazione. Quindi, partendo dal pannello frontale, troviamo il pannello frontale col microcontrollore che gestisce tutta la interfaccia utente. Lontano dagli ingressi abbiamo il trasformatore di alimentazione. Trasformatore di alimentazione decisamente sovradimensionato, stiamo parlando di un trasformatore da circa 500 VA a fronte di una potenza nominale di 75 watt per canale. Qui abbiamo la scheda che gestisce l'alimentazione AC, quindi l'ingresso 220 arriva a questa scheda. Una cosa importante, su questa scheda è prevista la possibilità di inserire o disinserire un DC blocker. Ovvero, se nella casa di qualche cliente ci fossero disturbi di rete dovuti alla presenza di componente continua, è sufficiente cambiare la configurazione di un ponticello per inserire il DC blocker. DC blocker che è stato sviluppato a livello anche di caratteristiche tecniche e di ascolto in modo da risultare il meno invasivo possibile relativamente alla qualità di riproduzione. Dietro questa paratia schermante abbiamo il livello inferiore dove sono ospitati tutti i circuiti di alimentazione. L'alimentazione viene portata a livello superiore attraverso queste connessioni, non esiste cablaggio. Nella parte inferiore è anche presente questa sezione che serve per pilotare l'uscita cuffia. Come vedete, quindi l'uscita cuffia è direttamente a ridosso dei circuiti che servono per il suo funzionamento. Nella parte superiore abbiamo il cuore dell'apparecchio vero e proprio, quindi la scheda di amplificazione. Abbiamo 2 coppie di finali per ogni canale, tenendo conto che tipicamente una sola coppia di questi dispositivi finali viene utilizzata anche su amplificatori da 100 watt per canale. Abbiamo una situazione dove è decisamente sovradimensionato. Stadi driver, compensatore termico montati direttamente sui dispositivi. Poi completa l'apparecchio la presenza dello stadiofono, il quale può essere configurato a livello di sensibilità e di caratteristiche di impedenza d'ingresso sia per le testine MM che per le testine MC, quindi un prefono di assoluto livello in grado di interfacciarsi con la quasi totalità delle testine che esistono, a parte forse le testine che per scelta escono con dei valori di tensione così estremamente bassi da rendere d'obbligo l'utilizzo di un trasformatore esterno. Questo invece è lo stadio di conversione. Nella parte superiore abbiamo tutta la sezione digitale, selezione ingressi, filtraggio numerico, e nella parte inferiore abbiamo gli stadi analogici di uscita della parte di conversione. Potete notare anche da questa angolazione che non esiste all'interno cablaggio sul percorso del segnale. L'unico cablaggio che esiste sono questi cavi piatti che vanno a pilotare le schede che gestiscono il segnale. Tutta la circuitazione di amplificazione è realizzata a componenti discreti. Questi sono 2 moduli proprietari Norma che implementano praticamente il cuore dell'apparecchio. Tutta la sezione di stadi di ingresso, amplificazione e pre-driver sono contenuti in questi moduli. I moduli utilizzano della componentistica che oltre a essere accuratamente selezionata è accoppiata canale per canale. Noi abbiamo un database dove all'interno del numero di serie di ognuno di questi moduli sappiamo esattamente le caratteristiche dei componenti che sono stati utilizzati, per cui in un qualunque momento ci dovesse essere, per causa ad esempio di un fulmine o di qualche fenomeno esterno, un guasto, siamo perfettamente in grado di ricostruire quello che era all'interno di questo componente. Ad esempio ci capitano apparecchi che erano stati costruiti ancora al fine degli anni 90 che magari inavvertitamente in estate sono stati lasciati accesi con dei temporali. Se si guasta uno di questi moduli siamo comunque assolutamente ancora in grado di offrire assistenza e poterli ripristinare. Naturalmente nello stadiofono in queste dimensioni è praticamente d'obbligo utilizzare dei circuiti integrati. Non esiste possibilità fisica materiale di fare diversamente. I circuiti che sono utilizzati sono stati accuratamente scelti, ascoltati fra innumerevoli proposte che sono presenti sul mercato in modo da poter trovare quel particolare tipo di circuito integrato che
abbia il comportamento il più vicino possibile a quello che è la nostra filosofia sonora, quindi un suono che non sia mai tecnico, mai fastidioso, ricco di nuance espressive, anche se sfortunatamente non potrà mai raggiungere le qualità che può raggiungere uno stereofono che disponga di circuiti più evoluti e più sofisticati, ma d'altra parte capite che per realizzare uno solo di questi componenti sarebbero necessari almeno 4 di questi, quindi impossibile dal punto di vista pratico. Stessa situazione si presenta negli stadi analogici d'uscita dalla parte di conversione. Da questa angolazione non è possibile vederla, ma sul percorso del segnale sono implementati 2 di questi circuiti integrati. L'apparecchio per la sezione digitale può funzionare in 2 modalità che abbiamo definito, music oppure test, ovvero nella configurazione test l'apparecchio in qualche modo offre le migliori prestazioni strumentali, ma sul percorso del segnale trovate 2 di questi circuiti integrati. Nella modalità music, che è quella che di default è selezionata automaticamente dall'apparecchio, viene impiegato solamente un unico circuito integrato sul percorso del segnale, e questo si traduce in una caratteristica sonora ancora più trasparente, ancora più vicino alla neutralità rispetto alla configurazione test di misura. Anticipando una domanda, una riflessione che qualche utente potrebbe fare è: perché non abbiamo previsto di integrare anche la parte di streamer? Personalmente ho più volte espresso il mio convincimento che integrare quella parte digitale in un'apparecchiatura che ha un livello di raffinatezza così spinto a livello analogico è, a mio avviso, un puro controsenso. Nel senso che sono molto più gli aspetti negativi e gli effetti avversi che può avere una scelta di questo genere che neanche i vantaggi. Se solo immaginiamo a livello di disturbi, radiofrequenza, quello che può generare, emettere, contaminare nell'ambiente dei circuiti integrati digitali che viaggiano a velocità molto alte, si devono interfacciare su delle reti dati, magari hanno un wifi interno o un bluetooth, capite che questo qui va a contaminare un ambiente che invece deve essere il più possibile tenuto pulito e evitare che ci siano delle contaminazioni. Da parte dell'utente poi, secondo me, sarebbe, uso un termine un po' forte ma per rendere il concetto, pericoloso che fosse integrato una componente di streamer, perché un'apparecchiatura di questo genere a livello analogico è praticamente eterna, ovvero rappresentando quasi lo stato dell'arte dell'espressione analogica, un'apparecchiatura che anche fra qualche decennio è in grado di esprimere delle caratteristiche sonore di assoluta eccellenza. Mentre per quello che riguarda la parte di streamer, la parte di interfaccia digitale verso i servizi di streaming piuttosto che di interfaccia verso le altre sorgenti digitali tipo computer o dispositivi del genere, stiamo parlando di un mondo, di un settore che è molto velocemente in cambiamento, quindi ha un tempo di obsolescenza che è molto rapido, e quindi legare in qualche modo l'obsolescenza di un prodotto così sofisticato all'obsolescenza di una funzione tutto sommato accessoria, anche dal punto di vista dell'utente dovrebbe essere considerata con grande attenzione questo, tenendo conto che esternamente si possono collegare degli streamer di ottima qualità anche a dei prezzi assolutamente accessibili. Abbiamo scelto in tutte le nostre apparecchiature di non integrare all'interno questa funzione, sia, ripeto, per l'ambito qualitativo, sia per salvaguardare l'investimento che il cliente fa. Abbiamo 5 ingressi digitali, questi ingressi digitali a livello di standard e di protocollo è realistico pensare che rimarranno immutati nel corso del tempo, per cui tutto ciò che esiste prima può essere facilmente sostituito con un'altra apparecchiatura, conservando invece l'apparecchio principale. A tal proposito mi viene da fare un parallelo con una situazione che si è creata nell'home cinema alla fine anni 90, inizio anni 2000 circa, quando si sono introdotte le connessioni HDMI. In quegli anni l'home cinema era, fra virgolette, molto di moda, molto diffuso, c'erano apparecchiature, ad esempio degli amplificatori integrati o delle sorgenti anche di eccellente livello, di eccellente manifattura,
ma con l'avvento dell'HDMI praticamente questi componenti hanno visto in qualche modo precipitare a zero il loro valore commerciale, ecco, non erano oggetti più appetibili perché avevano delle connessioni che erano obsolete. Ecco, ma tutto il resto dell'apparecchio a livello magari analogico, stadi di potenza o stadi di conversione, erano apparecchiature che avevano veramente delle caratteristiche molto interessanti. Quindi proprio per questo motivo, ecco, fossi anch'io dalla parte dell'utente, preferirei tenere i due mondi completamente scollegati. E intanto che parlavo dell'HDMI mi è venuto da porre l'attenzione su un altro aspetto importante che in qualche modo abbiamo già accennato, ma che merita di essere approfondito, ovvero della presenza dell'uscita cuffia. L'uscita cuffia presente sull'HS IPA non è una semplice uscita cuffia di servizio, della serie se volete ascoltare in cuffia ogni tanto collegate la cuffia eccetera, ma è un'uscita cuffia pensata e concepita per offrire a chi è appassionato di riproduzione attraverso la cuffia una qualità di ascolto che sarei e sono tentato di dire e di affermare a ragion veduta inaccessibile a qualunque altro amplificatore per cuffia, anche nei modelli dedicati all'amplificatore per cuffia. E vi spiego il motivo. È possibile configurare l'uscita in modo che si adatti all'impedenza delle varie cuffie. Sono previste 4 possibilità. Le cuffie da 16 ohm, che sono la stragrande maggioranza di quelle che si utilizzano su dispositivi portatili. Le cuffie nell'ambito di impedenza fino a 50 ohm, che rappresenta la quasi totalità delle cuffie hi-fi tipiche, quelle più diffuse. La terza possibilità è per interfacciarsi con le cuffie da 200 fino a 600 ohm, quindi pochi modelli di alcuni costruttori che hanno un'impedenza molto alta e richiedono quindi delle caratteristiche di pilotaggio particolari. E funzione importantissima la possibilità di pilotaggio diretto da parte degli stadi finali dall'uscita cuffia. Questo ci offre la possibilità di pilotare delle cuffie di alto livello come possono essere le cuffie ortodinamiche, giusto per fare qualche nome, costruttori come Hi-Fi Man o Audeze o altri costruttori che fanno delle cuffie ortodinamiche che in realtà è come se fossero della sorta di altoparlanti planari. Ecco, quelle cuffie hanno necessità di avere una tensione e una potenza di pilotaggio molto alta. Sarei tentato di dire praticamente inarrivabile al lato pratico dagli amplificatori dedicati per il pilotaggio delle cuffie. Anche in quelli più sofisticati abbiamo comunque una tensione di segnale in uscita fornibile alla cuffia e una quantità di corrente di potenza non a livello di ciò che può fare un amplificatore di questo genere. L'ascolto di una cuffia di quel livello con un amplificatore come l'HSI per pilotaggio diretto verso la cuffia offre un'esperienza di ascolto che è veramente unica e indimenticabile. Inviterei chiunque possegga una cuffia di quel livello di fare un ascolto della sua cuffia su un'apparecchiatura come questa, certo che scoprirebbe un mondo del tutto inesplorato e del tutto sconosciuto, a livello di trasparenza, di nuance espressive, di capacità dinamica e di risposta della cuffia. E sarebbe come scoprire che la cuffia che abbiamo ascoltato fino a quel momento in realtà poteva andare molto oltre. E questa qui è un'esperienza che abbiamo fatto molto spesso, ecco. Abbiamo collegato un apparecchio come l'HS IPA, cuffie veramente di altissimo livello, e con dei risultati di ascolto che sono veramente notevoli. Magari entreremo più in dettaglio di questo nella puntata seguente dove analizziamo meglio l'aspetto tecnico. E la riflessione che abbiamo appena fatto ci offre lo spunto anche per toccare un aspetto molto peculiare del KLS IPA, così come di tutte le amplificazioni norma. Ovvero, immaginate di pilotare direttamente con gli stadi finali di un amplificatore una cuffia, anche una cuffia di buona sensibilità. La prima cosa che verrebbe da immaginare e da pensare è che il rumore di fondo, la distorsione di fondo che ha l'apparecchio, eccetera, in qualche modo vada a contaminare l'uscita, perché stiamo parlando magari in certe situazioni di ascolto di potenze dell'ordine di pochi milliwatt. E quindi immaginare che un amplificatore
così massiccio e quando deve erogare pochi milliwatt su una cuffia appoggiata direttamente al nostro orecchio non causi disturbo o non causi effetti collaterali, può risultare quasi incredibile. Ecco, chi ha la possibilità o chi ha avuto la possibilità si sarà reso conto come anche con delle cuffie molto sensibili a pilotaggio diretto dalla parte finale, il rumore di fondo dell'apparecchio rimane inudibile e la possibilità di risolvere le nuance espressive, i dettagli, le microinformazioni anche ambientali all'interno della produzione di una cuffia sono sorprendenti. Personalmente non ho la capacità di poter descrivere quello che si sente a livello verbale, ecco, sarebbe interessante poter fare un'esperienza d'ascolto di questo genere. E quello che può essere ascoltato attraverso la cuffia in qualche modo suffraga, spiega anche il perché ascoltato attraverso il diffusore un apparecchio così raggiunge un livello di musicalità, di dettaglio, di coinvolgimento emotivo e empatico che è in assoluto di altissimo livello. In relazione alle dimensioni dell'apparecchio è qualcosa di unico e di sorprendente. Guarda, mi hai fatto venire voglia di portare qui la mia di cuffia, la cuffia che uso sempre nel mio studio, che è una Sennheiser HD650, perché in effetti stupidamente non mi è mai venuto in mente di provare a pilotarla con l'HS IPA e mi piacerebbe che tu mi dicessi ancora qualcosa in più rispetto alle caratteristiche dell'uscita cuffia, visto che hai lanciato queste anticipazioni così interessanti. Sì, sarà interessante innanzitutto ascoltare, magari le ascoltiamo insieme così vediamo che cosa ne esce. Potremo provare a pilotarlo con le diverse impedenze fino ad arrivare al pilotaggio diretto, ecco. Per quello che riguarda gli aspetti tecnici, come ho accennato all'inizio della puntata, gli aspetti tecnici, implementativi, circuitali, di realizzazione di un'apparecchiatura come questa, anche a livello di ingegnerizzazione, sono veramente numerosi e anche molto interessanti, però richiederebbero molto più tempo, per cui sarà meglio approfondire tutto quello che riguarda l'ambito più tecnico in una prossima puntata dove sezione per sezione analizzeremo in dettaglio la circuitazione, come è stata implementata e realizzata, qual è la filosofia a norma, avendo lo spazio di tempo a disposizione per poterlo fare. Benissimo, affronteremo quindi tutti gli aspetti più tecnici nella prossima puntata, però resta un po' un interrogativo secondo me importante in una puntata come questa, cioè come suona questo apparecchio. È la madre di tutte le domande. Come mi pare ti ho accennato qualche volta, nel corso degli anni ho sviluppato e progettato apparecchiature, ritengo anche molto interessanti. Una cosa che non sono ancora riuscito a risolvere, però, è come poter in qualche modo evocare, trasmettere a distanza quali sono le caratteristiche sonore in generale della famiglia del prodotto di norma e magari in particolare di questo apparecchio. È un compito che ritengo praticamente impossibile, nel senso che qui ci scontriamo di fronte ai limiti che ha il linguaggio. Il linguaggio poi, specialmente in questo settore specifico, tutte le parole, i termini, gli aggettivi che potrebbero essere utilizzati in realtà sono stati così abusati nel corso degli anni, per cui qualunque locuzione verbale uno possa immaginare anche la più sofisticata, l'iperbole espressiva più apparentemente originale, in realtà è già stata formulata, sentita x centinaia di volte. Per cui il compito di spiegare come suona un apparecchio è molto molto complicato. In questo ci può essere d'aiuto però sicuramente l'idea che chi ci segue sia fatto nel corso di tutti i video precedenti e quindi in qualche modo abbia potuto farsi l'idea che dietro la norma c'è sicuramente uno staff di persone che hanno un grande amore per la musica, uno staff di persone per cui la musica è una componente molto importante della propria vita e hanno una frequentazione, non dico quotidiana, ma quasi. Per cui quel tipo di sensibilità, quel tipo di gusto, quel tipo di orientamento in qualche modo si riflette anche nelle caratteristiche sonore che hanno le apparecchiature norma. Alla domanda che hai posto mi sentirei di rispondere per adesso solo in questo modo. Vediamo magari se in questi giorni, in attesa di preparare la seconda puntata, riusciamo a trovare qualche formula che possa entrare più nel merito della domanda che hai posto. Benissimo,
Quindi abbiamo concluso per oggi, ma attendiamo la prossima puntata sulle questioni più meramente tecniche, e intanto come sempre vi invito a iscrivervi al canale e attivare la campanella per non perdere i prossimi contenuti. E grazie mille. Grazie a voi.